Un grande tesoro. Lo aveva sognato e la mattina seguente il contadino Vincenzo Interlici cominciò a scavare. E così, quando affondò la pala, venne alla luce la prima pietra. Questa era terra mia e c'avevo una vigna. Finita la guerra, tornato salvo, volevo farmi una casa e mi misi a scavare. E qui ho trovato il muro della fortezza, una meraviglia. E riapparvero, dopo 2000 anni, le mura di un'antica città, la gloriosa Gela. Noi siamo gli dei del mito, custodi di un tempo senza tempo. E queste mura raccontano la storia di un'antica civiltà. Per millenni le sabbie e la terra hanno coperto questo tesoro per proteggerlo. Ed oggi, finalmente, siamo tornati per raccontare a voi mortali la gloriosa città, cominciando dalla grande pietra che ha il colore dell'oro. E toccando questa pietra, sentiamo ancora la vita di un tempo, come voci dal passato, di chi andava e tornava, di chi si fermava a contemplare la possente bellezza. Sentiamo le grida della guerra, il rumore del fuoco e delle armi e vediamo i segni della fine, quando poco a poco la sabbia comincia ad abbracciare la pietra, portando il silenzio.
Gela fu una straordinaria ed importante città fondata dai coloni greci di Rodi e Creta nel 689 a.C. Un tempo lontanissimo in cui la città riuscì a crescere, rafforzarsi ed espandersi. Quasi tutta la Sicilia era sotto il dominio di Gela, ma non per molto. Presto violenti scontri e continue battaglie avrebbero portato Gela alla sua distruzione. I cartaginesi la rasero al suolo e, avendo conosciuto il pericolo, si pensò alla ricostruzione e alla difesa. Fu il grande condottiero Timo Leonte a far ricostruire e potenziare le grandi mura, un'opera dall'architettura straordinaria. Le mura greche scoperte nel 1948 a Gela sono state rinvenute in uno straordinario grado di conservazione della pietra arenaria, grazie alla sabbia che le ha sepolte ma protette per oltre 2000 anni. Il tratto di fortificazione rimesso in luce raggiunge in alcune parti un'altezza di addirittura 10 metri. La sua imponenza era evidente agli occhi degli antichi geloi e agli invasori provenienti dal mare. Le mura fanno oggi parte di un parco archeologico. L'area è una splendida terrazza sul mare. I profumi e le essenze della macchia mediterranea, il colore dorato della pietra arenaria, la testimonianza tangibile di un'antica città, sono tutti elementi che ci fanno immergere in una Sicilia unica e misteriosa.